manca un po di quarto tour da più recupero e la roma è un passo dalla storia c'è anche un mio amico africano che fa la macumba, fa la macumba, questo amico fa la macumba che segna la roma il terzo progno, 3 a 0 passiamo noi, lui fa la macumba, forza roma, forza roma una botta di cuo una volta nella vita, dai